Era il clan che provvedeva dunque alla vedova e all'orfano. C'era questo senso di solidarietà, perché se tutti stanno bene, il clan sta bene, ma se qualcuno del clan sta male, il clan è in difficoltà. Questo era un concetto sacrosanto. D'altra parte, aver la responsabilità di provvedere a tutti quelli del clan, perché tutti devono provvedere a tutti, era già più che un lavoro. Che venisse un intruso dall'esterno, bisognoso magari anche lui, questo era un sovrappeso che non veniva sopportato. Per cui il ger, lo straniero, non era ammesso. Nel 1000 avanti Cristo lo straniero non era ammesso. O era autonomo, cioè stava in piedi da solo e produceva a favore del clan ospitante, o se no, fuori dai piedi. L'altro clan non veniva visto con simpatia, perché l'altro clan ci frega i pascoli, l'altro clan ci ruba i pozzi, e noi abbiamo bisogno per le nostre greggi dei pascoli e dei pozzi. E quindi ogni clan era sempre in stato di belligeranza con i clan vicini, perché è ovvio, se a un certo momento l'elemento demografico cresceva, cresceva il bisogno di avere più gregge, per avere più greggi bisogna avere più pascoli, e a chi li prendiamo i pascoli? Agli altri. E quindi scazzottature quotidiane, guerre una va e una viene. Ma c'era anche questo di mezzo. C'era questo concetto: se io faccio guerra a te, e nella nostra cultura c'è la legge del taglione, io oggi vinco te e ti sottometto, ma se tu con l'andar del tempo diventi più forte di me, tu poi sottometterai me, e questo noi non possiamo permettercelo. Dunque, se io devo combattere contro di te e so che c'è la legge del taglione, l'unica soluzione perché io stia in pace è quella di eliminarti. Perché se io ti elimino, so che faccio una guerra e non ne avrò un'altra di ritorno fra 1 anno, 2 anni, 10 anni. E quindi mors tua, vita mea, era la legge del mondo antico. E veniva questa mentalità ammantata di religione, per cui l'uccisione di tutto il clan nemico era un sacrificio, era dunque un rito sacro alla propria divinità, perché ogni clan era protetto da una divinità. Se il clan nemico perdeva, voleva dire che il suo Dio non valeva niente. Era il mio Dio che valeva, perché il mio Dio mi ha fatto vincere il clan, l'altro Dio è un debole, perché non è riuscito ad aiutare il suo clan a vincere il nostro. E allora, per ringraziare il mio Dio che mi aiutava a vincere l'altro clan, si uccidevano tutti i maschietti e si offrivano alla divinità propria. Capite dentro quale cultura noi ci troviamo verso il 1200, 1100, 1900, 800 circa avanti Cristo. Questa cultura gli ebrei l'hanno attribuita a Dio, dicendo: Dio ci ha detto di uccidere. Sì, figuriamoci, questo lo facevano tutti, lo facevano anche loro. Noi scopriremo nel testo che siamo in un'altra mentalità. Esiste il nemico, ma non va più visto come si vedeva nell'ebraismo antico. Secondo elemento da tenere presente: quando gli ebrei hanno cambiato mentalità? Hanno cambiato mentalità quando i babilonesi, popolo culturalmente più avanzato sia degli assiri sia degli ebrei,
quando i babilonesi per 3 volte all'inizio del VI secolo, 597 la prima volta, 586 la seconda, 583 la terza, arrivano a Gerusalemme perché gli ebrei si erano incaponiti a fare i ribelli, e i babilonesi cosa hanno fatto? Hanno fatto delle rasature progressive. Arrivano, prima distruggono le mura e si portano via 15.000 abitanti. Gli altri li lasciano, dicendo dovete pagare un tributo. Ribellione, babilonesi ritornano, distruggono il tempio, porta via altre persone. Ulteriore tributo, ulteriore ribellione, i babilonesi arrivano, distruggono la città tutta intera e si portano via quello che era rimasto. Non li uccidono, perché i babilonesi avevano una mentalità di tipo pragmatico. Dicevano, questa gente qua, ma perché me la devo uccidere? La strappo dal territorio, gli faccio perdere la propria identità culturale, obbligo loro a cambiare lingua, perché se vengono in Babilonia devono parlare babilonese e non ebraico, non hanno più i loro usi, i loro costumi, diventano forza lavoro, schiavi. Ora, quando noi parliamo di schiavi, abbiamo una concezione di schiavitù greco-romana, dove lo schiavo era schiavo, punto e basta. In Oriente, invece, chi lavora per un altro e viene pagato è schiavo. Quindi noi siamo, in Oriente saremmo tutti schiavi. In questa maniera lo schiavo, se vuole, può riscattarsi. Se non vuole, si mangia tutti i soldi e resta schiavo. Nel mondo ebraico c'erano delle leggi un po' particolari, per cui se dopo 7 anni lo schiavo non era riuscito a riscattarsi, veniva liberato automaticamente. Cioè nessuno in Palestina poteva rimanere schiavo più di 7 anni. Però anche qui c'era un'eccezione: se questo schiavo si trovava bene col suo padrone, lo pagava bene, lo trattava bene, non lo faceva stralavorare, lo schiavo poteva rinunciare in perpetuo alla sua autonomia, alla sua libertà, e rimanere schiavo di quel padrone, il quale continuava a pagarlo, ovviamente. E allora c'era un rito. Si prendeva lo schiavo, lo si portava fuori dalla porta e con il pugnale le si faceva un buchetto sull'orecchio. Noi adesso stiamo per entrare nella Settimana Santa e leggeremo proprio questa battuta: tu, Signore, mi hai aperto l'orecchio. Non vuol dire mi hai tirato via il cerume perché io ascolti. No, tac, mi hai fatto il buchetto sul lobo dell'orecchio e ci hai infilato ovviamente l'anello. Quello era il segno della schiavitù. In Oriente, 2000-3000 anni fa, chi portava l'orecchino, quanto sono cambiate le cose. Quanto sono cambiate le cose. Gli ebrei dunque con l'esilio non vengono sterminati, sopravvivono come schiavi, pagati. Questo succedeva all'inizio dell'esilio, nel 586, poniamo la seconda campagna di Nabucodonosor contro Gerusalemme, e alla fine dell'esilio, quando Ciro conquista Babilonia, loro sono padroni dei soldi dei babilonesi, sono banchieri. Da schiavi a banchieri, vedete voi la capacità di queste persone. Però loro lì hanno una grande lezione dalla civiltà babilonese: il nemico non lo si uccide. In battaglia si combatte, si ammazza, questo è tipico della guerra, però una volta ottenuta la vittoria il nemico non si uccide. Gli ebrei lo imparano sulla propria pelle. E quindi nel VI secolo a.C. abbiamo questo primo cambiamento. Nella preghiera noi abbiamo un cambiamento ulteriore, cioè non solo non lo si uccide, ma bisogna anche rispettarlo. Nella mischia bisogna purtroppo lavorare di spada,
Ma una volta vinto, non lo si tocca, anzi si dialoga, e adesso vedremo anche come. Per arrivare al perdono del nemico, addirittura a pregare per lui, arrivare all'assurdo del volergli bene, dobbiamo arrivare nel Nuovo Testamento. Siamo alla linea 33. Avete inteso che fu detto: amerai il tuo prossimo e odierai il tuo nemico. Ma io vi dico: amate i vostri nemici e pregate per i vostri persecutori, perché siate figli del Padre vostro celeste, che fa sorgere il suo sole sopra i malvagi e sopra i buoni, e fa piovere sopra i giusti e sopra gli ingiusti. Infatti, se amate quelli che vi amano, quale merito ne avete? Non fanno così anche i pubblicani? E se date il saluto soltanto ai vostri fratelli, che cosa fate di straordinario? Non fanno così anche i pagani? Siate voi dunque perfetti, come è perfetto il Padre vostro celeste. Oppure, nel Vangelo di Luca: ma voi che ascoltate, io dico, amate i vostri nemici, fate del bene. Ecco che cosa vuol dire amare. Amare non vuol dire provare sentimenti di affetto, In Oriente il verbo ahab, applicato alle relazioni extrafamiliari, vuol dire essere fedeli. Amare Dio non vuol dire sentire il batticuore affettivo nei confronti del Padre Eterno. Tu il batticuore affettivo lo senti nei confronti delle persone che vedi, che abbracci, che tocchi, che carezzi, che baci. Chi di voi ha mai visto il Padre Eterno? Io no. Preferirei non vederlo mentre sono nella storia, perché l'Antico Testamento dice che nessuno può vedere Dio e rimanere vivo. Allora dico: aspetta, io ti vedrò quando tu metterai fine alla mia vita, ma per il momento è meglio che non ti veda. Nessuno di noi dunque vede Dio, però siamo invitati ad amare Dio con tutto noi stessi. Il concetto di amore nel mondo biblico, fuori dalla cerchia familiare, indica la fedeltà a quell'umanità che ha l'altro, ma non implica mai relazione emozionale affettive. Io cioè devo rispettare l'umanità che c'è in te, e se quella umanità viene insultata io ti devo aiutare. Questo è il concetto di amore del nemico. Quindi, se tu non hai bisogno di me, ognuno per la sua strada. Ma se tu hai bisogno di me perché la tua umanità è attaccata nella sofferenza, nella mancanza dei suoi diritti, io devo difenderti, anche se sei il mio nemico. Questa è la logica dell'Antico Testamento. Gesù prende parte di questa logica e la trasforma. Non dice solo amare i nemici, cioè fai del bene quando ne hanno bisogno, ma dice anche pregate. E questa è grossa. Faccio già fatica a pregare per me e per i miei. Figuriamoci se devo pregare anche per chi mi fa del male. E Gesù dice: o così o così, non ci sono alternative. Amate i vostri nemici, fate del bene a coloro che vi odiano, benedite coloro che vi maledicono, pregate per coloro che vi maltrattano. A chi ti percuote sulla guancia porgi anche l'altra. E noi siamo così intelligenti di farlo, mentre lui, da persona più intelligente di noi, non lo ha fatto, perché questo è un detto proverbiale. A chi ti leva il mantello non rifiutare la tunica, dà a chiunque ti chiede, a chi prende del tuo non richiederlo, ciò che volete gli uomini facciano a voi, anche voi fatelo a loro. Questo è diverso. Usciamo fuori dal proverbio, che trovate la linea 41-42, parte della 43, e alla fine della linea 43 trovate la cosiddetta regola aurea.
ciò che volete gli uomini facciano a voi, anche voi fatelo a loro. Questo è il criterio, il resto è proverbio illustrativo. Se amate quelli che vi amano, che merito ne avrete? Anche i peccatori fanno lo stesso, e se fate del bene a coloro che vi fanno del bene, che merito ne avrete? Anche i peccatori fanno lo stesso. E se prestate a coloro da cui sperate ricevere, che merito ne avrete? Anche i peccatori concedono prestiti ai peccatori per riceverne altrettanto. Amate invece i vostri nemici, torno a riprendere il tema, fate del bene, prestate senza sperarne, il nulla è stato aggiunto in italiano, ma in greco non c'è. E il vostro premio sarà grande e sarete figli dell'Altissimo, perché egli è benevolo verso gli ingrati e i malvagi. Tra il concetto dunque di nemico nel mondo arcaico, tra il concetto di rispetto, vedi VI secolo d.C., e questo nuovo modo di concepire il nemico presentato da Gesù Cristo, c'è una forma intermedia che noi troviamo nella preghiera che adesso affronteremo. Prendiamo immediatamente il testo e prima di fare la pausa caffè cerchiamo di vedere brevemente almeno i giochi principali che questo testo possiede. Linea 62. Lo scarabocchio che voi vedete in ebraico, partendo da destra verso sinistra, da buoni ebrei atei, si legge Yahweh Elohe Kol. Yahweh non occorre tradurlo, sapete che cos'è. Elohe sarebbe uno stato costrutto del nome Elohim, che vuol dire Dio. Kol è l'aggettivo indefinito adoperato come sostantivo. Kol vuol dire tutto. Yahweh, Dio di tutto. Ci siamo? Kol, però, nel II secolo a.C., nella lingua accademica non si parlava più ebraico. Kol di per sé vorrebbe dire l'universo, il cosmo, tutto il creato. Provate a fare un salto precipitoso alla linea 98. Guardate solo i disegnetti. Yahweh, Elohe, e poi non trovate più la parola Kol, ma trovate la parola Cholam. Il termine Cholam riguarda il tempo. Cholam sarebbe tutto il tempo della creazione, dall'inizio del cosmo alla fine del mondo. Quello è Cholam. Noi purtroppo abbiamo la parola tempo, che vuol dire tutto e vuol dire niente. Perché diciamo al meccanico, quanto tempo ci metti per avvitare quella vite? E l'altro ti risponde 5 minuti. Quindi noi abbiamo legato il concetto di tempo ai 5 minuti. Tutto il tempo della sua vita abbiamo legato il concetto di tempo a 100 anni. Per tutto il tempo del Medioevo abbiamo legato il concetto di tempo a oltre 1000 anni. L'ebreo, con la parolina Cholam, lega il tempo solo dall'inizio dell'universo alla fine della storia. Quello è Cholam, quindi lo Cholam non è ancora esaurito. Abbiamo vissuto solo una parte. Dio è il Dio dell'universo ed è il Dio di tutto il tempo, e quindi della storia. Se voi notate, forma un'inclusione, ecco perché di quella ragnatela che voi trovate sulla destra, dove la linea che parte dalla riga 62 va a finire giù alla linea 98. È l'inizio e la fine del testo, perché questa preghiera si trova dentro ad una scriptio continua dove non c'è lo spazio, la distinzione
fra la riflessione che viene fatta prima e la riflessione che viene fatta dopo. L'autore ti dice questo è il confine, e il confine lo mette ripetendo, se notate, la stessa espressione, Yahweh Eloè. Lo stato costrutto che cos'è? È una forma grammaticale tipica delle lingue orientali per fare il complemento di specificazione. Noi diciamo la casa del padre, complemento di specificazione. E quando si studia latino si dice la casa si mette al nominativo, domus, del padre, complemento di specificazione, si mette allora il nome pater al genitivo e viene fuori patris, domus patris, casa del padre. Fosse così facile in ebraico. Rovesciano tutto. Mentre noi lasciamo intonso il nome reggente e modifichiamo il nome che è preceduto dalla preposizione del padre, invece di mettere pater mettiamo patris, in ebraico dicono la casa del è una roba, patris è un'altra. Allora, patris loro non lo mettono al genitivo, lo mettono al nominativo e modificano il nome reggente. Chi impara latino fa una fatica da morire a imparare ebraico, deve cambiare testa. E allora in ebraico casa si dice bait, allo stato costrutto si accorcia, si dice bet. Hab resta hab, bet hab vuol dire casa del padre, ma io ho dovuto modificare il nome reggente. Dio di tutto, Kol resta intatto, ma Elohim diventa Eloè, abbreviato. Dio della storia, Eloè Olam. Dio dell'universo, Dio della storia. Questa è l'inclusione. Però provate ancora ad osservare, perché i testi biblici, prima di leggerli, bisogna osservarli. Alla linea 69 ricompare la coppia, il nome Yahweh Elohim, questa volta non in stato costrutto, ma in stato assoluto. Ora, siccome alla linea 98 l'espressione Yahweh Elohim ha valore di inclusione, cioè chiude il testo, alla linea 68 senz'altro ha valore di chiusura di qualche cosa di minore, la ripetizione di questo doppio nome. Tenete però ancora presente come nella linea 69 c'è un'altra espressione, non c'è un Dio fuori di te, Signore. Non c'è fuori di. Ma questa espressione che con i due nomi divini chiude la prima strofa, la trovate anche alla linea 80. Non c'è nessuno fuori di noi. È la stessa espressione che viene ripetuta. Tenete poi presente un altro elemento. Dalla linea 82 alla linea 89 voi trovate il nome del popolo ebraico e il nome della sua capitale, cosa che non trovate prima e non trovate dopo. Tribù di Giacobbe vuol dire le tribù del popolo ebraico. Israele è l'altro nome del popolo ebraico, Gerusalemme e Sion sono i due nomi della capitale. Tenete poi presente un altro elemento. Alla linea 68 della prima strofa, nella penultima riga della prima strofa, voi trovate il verbo yadach. Lasciate perdere la traduzione italiana perché è diversa, ma l'originale ebraico è lo stesso, yadach.
Alla linea 97, ultima strofa, proprio speculare alla prima, trovate un'altra volta alla penultima riga il verbo yadach. Ci siete? L'insieme di tutti questi elementi formano la struttura. Per cui noi possiamo dire: questa è una preghiera fatta da 4 strofe, tranquillamente divisibili, e se notate sono regolari tranne la seconda. Ed è interessante, la linea 77-78 voi notate che è scritta in italico o corsivo. Perché? Perché questo è una frase che non è presente nel testo ebraico, ma è presente solo nel testo greco. Allora, adesso facciamo il peccatuccio mattutino, andiamo a prenderci il caffè e alle 11 meno un quarto spiegheremo le 2 versioni.